Benvenuti in questi nuovi tutorial di questo slicer 3D che si chiama Idea Maker. Abbiamo visto nel precedente tutorial come praticamente salvare il G-code. Fino adesso, nei 2 o 3 video che ho fatto vedere come inserire un STL, come moltiplicarlo, come modificare, selezionare, spostare ed eventualmente ritoccare l'STL. Abbiamo visto anche come impostare un profilo che c'era già impostato all'interno di Idea Maker e abbiamo visto anche lo slicing, come funziona, e anche la leggenda, cioè con che colori identifichiamo cosa. Abbiamo quindi poi salvato il G-code e ora cosa che facciamo? Secondo voi è finita? Mancano tutti i parametri di stampa, la parte che a me piace di più. Una sfilza di 30, 40, 50, anche 100 parametri, tutti però ordinati e nominati nel modo corretto e quasi tutti identificabili. Ma un buon 30% di questo programma può essere che non lo conosca ancora. Può essere che ci siano tanti parametri che ancora ignori, li scoprirò solo stampando. Abbiamo visto che cliccando quindi questo bottone qua comincio lo slicing. Lo slicing con che parametri? Con i parametri che definiamo. Ora vediamo di impostare subito il profilo numero 1. È difficile riuscire a creare delle casistiche, ma voglio provare a farlo. Creo subito un template e lo nomino statuina media. Poi è importante per me definire la stampante che si utilizza, quindi una statuina media io la stamperei sulle Evo R2 e anche eventualmente che ugello si utilizza. Che ugello si utilizza? Io uso lo 0.4 mm. Io devo generare veramente tanti profili per ogni oggetto, cioè significa che ho una quindicina di stampanti, più o meno avrò 4 o 5 modelli diversi con vari ugelli. Per me è molto difficile, ma voi con la vostra unica stampante sarete agevolati. Imposterete 1, 2, 3 eventuali profili, lasciamo tutte queste cose così come sono, l'abbiamo solo nominata, ok. Se voi volete improntare per esempio il vostro business è quello di impiegare meno materiale per produrre tanti pezzi, sicuramente l'infill dovete sapere come scaricarlo. Se invece volete stampare oggetti per uso personale e dovete stampare massimo 10, 20, 30 kg, il mio consiglio è quello di abbondare un attimo, cioè statuine anche medie possiamo usare un riempimento del 15%. Il numero delle pareti che vogliamo lasciamo 2 pareti. Poi il raft non lo voglio mai, voglio solo il brim e il supporto sempre. Okay, questi sono i parametri, quelli che lui mi dice che sono quelli basici. Se io clicco su avanzato mi si apre un mondo e non ve lo aspettavate. Non ve lo aspettavate perché pensavate ci fossero meno parametri da poter modificare. Questo è un bene, è un male, per me è un male se hai appena cominciato, ma è un bene se sei già avviato. Questi tutorial li realizzo per tutti gli utenti e gli iscritti pro, cioè quelli anziani e che hanno imparato già a stampare con gli slicer che ho consigliato, quindi gli sto dedicando questa infinita serie di video su Idea Maker. La panoramica generale dei vari parametri che poi andremo a vedere nel dettaglio uno a uno. C'è la sezione del layer, c'è l'altezza del layer, c'è il numero delle pareti, poi c'è del primo layer, mi chiede quanto vuoi farlo, poi mi chiede anche quindi lo spessore del primo layer, poi mi chiede
la velocità del primo layer e anche il flow, il flusso. Posso dargli più flusso o meno flusso. Il primo livello, dico sempre anche ai ragazzi a cui insegno, che deve essere stampato un po' più abbondante e lento. Lento perché devi avere anche il tempo di controllare che stia uscendo bene, bene in stampa. Poi c'è questo capitolo qua che lo lascerei a parte perché non l'ho mai utilizzato, cioè dove parte il layer, pian piano capirò che cosa vai a modificare. Le impostazioni standard, cioè la velocità standard, ora è a 50 mm. Poi c'è la velocità delle pareti interne, la velocità delle pareti esterne e poi i movimenti X, Y, che non è altro che il travel speed. Poi c'è il movimento dell'asse Z e sono cose che in vecchio Cura non c'erano, ma puoi definire anche la velocità con cui ti muovi sullo Z. Poi vedete che qua abbiamo impostato una parete esterna con una velocità bassa. Se vi ricordate nello scorso tutorial ho fatto vedere la sezione dello slicing e la parete esterna era lenta. Era lenta, avevamo visto nella grafica, nella leggenda, che era colorata di un colore azzurro e l'azzurro corrisponde al lento. Finite le velocità, troviamo una sezione che si chiama altro, che corrisponde comunque al layer. Mi chiede se voglio spiralizzare, mi chiede anche se voglio stampare la parete esterna prima di quella interna. Andiamo poi nei parametri di estrusione, troviamo l'ugello che utilizziamo, questo è l'ugello che utilizziamo, poi c'è la retrazione, va abilitata, può anche non essere abilitata, dipende da che cosa state stampando, qua ci sono tutti i valori della retrazione. Per esempio la retraction speed, c'è la velocità, poi c'è quanto ritraggo il filamento, quanto ritraggo il filamento e poi lo Z-up importantissimo. Se ho bisogno di alzare la testina di stampa quando io sto spostando, sto facendo una retrazione, gli do uno Z-up, cioè una distanza in cui si alza prima di spostarsi. Andiamo nella sezione infill che è il riempimento, mi fa selezionare sempre estrusore primario, poi c'è l'infill density, cioè il riempimento, la velocità del riempimento che è 60 mm al secondo, vi ricordate era alta, era rossa nella leggenda che avevamo visto. Poi c'è la sovrapposizione del riempimento, poi c'è il flusso del riempimento, possiamo modificare anche il flusso solo del riempimento, poi c'è la configurazione del riempimento, poi nella sezione invece vicino troviamo quanti livelli del top, scusate, del bottom, quanti livelli del top, cioè dello strato alto e degli strati bassi. Per 5 livelli mettimi lo strato alto, per 5 livelli mettimi anche lo strato basso, posso modificarlo qua, poi posso decidere anche le velocità dei due strati e anche i corrispettivi flussi. Posso anche definire come riempire lo strato sopra e lo strato sotto. Questa sezione infatti si chiama top and down. Supporto importantissimo per far uscire delle stampe, soprattutto quelle un po' più complicate, bene. Cioè, il supporto può servire per sostenere l'oggetto, può servire anche per sostenere le parti dell'oggetto. Alcune volte sostiene totalmente la stampa, altre invece solo delle cose che sporgono. Vediamo quindi che io lo abilito su ogni cosa, quando serve mettimelo sempre. Poi il supporto me lo puoi mettere pillar, che sono delle torrettine sotto strette che poi salgono e si allargano, o altrimenti normale, io vado sul normale, solid, infill type, linee o griglia, e poi tutti questi valori che sono la velocità a 50 mm al secondo, la densità, cioè il riempimento del supporto 30%, poi l'angolo a cui vuoi che parta il tuo supporto, cioè sopra i 60 gradi mettimi il supporto, poi l'offset orizzontale, ovvero lo spostamento XY del supporto, che è 0,7 mm, e quanti strati anche vuoi che il supporto sia più in alto del tuo oggetto o più in basso. Cioè la stampante lascia uno strato di vuoto e uno strato di vuoto anche sullo strato basso. Poi c'è il flusso del supporto, molto interessante perché se faccio fatica a staccarlo posso diminuire il flusso. I parametri di adesione del primo strato alla piattaforma,
posso ritoccarli cliccando su questa casellina e abilitando quello che serve. Posso mettere non, posso mettere solo delle linee esterne, posso mettere un brim, un tappetino e posso mettere i vari raft e raft con brim. Io utilizzo in genere il brim. Utilizzo il brim, eccetto alcuni casi in cui ci sono incisioni o se non voglio pulire l'oggetto dal brim. Ci sono casi in cui il brim magari è difficile da rimuovere, allora lì lo rimuovo. Ma se è un oggetto magari lineare o se è un oggetto tipo una statuina, una bella base che aderisce al piano di stampa ci deve assolutamente essere. Qua posso modificare anche i valori e quindi il numero di linee che stanno fuori dal brim e poi il numero di linee del brim. Di solito metto un po' di linee. Poi nella sezione cooling, cioè raffreddamento, potete vedere una cosa fighissima che è, vabbè, l'altezza da cui parte la ventola. Posso vedere la velocità della ventola, cioè il 100% e 100%, poi posso vedere più sotto di modificare eventualmente che cosa secondo voi posso modificare la velocità mentre salgo in altezza o con i layer. Posso dirgli per esempio al livello numero 10 di mettere la ventola a 60. Add fan point e si aggiunge. A livello 10 diventa 60. E via via per tutte le altezze. Temperatura del mio piano di stampa metto 0, poi posso definire la temperatura dell'estrusore che è 205 per ora e poi vado in avanzato in cui c'è una sfilza di parametri che ora non stiamo neanche a guardare. Questi parametri lasciateli assolutamente così, eventualmente se scopro qualcosa di interessante e applicato soprattutto ad un oggetto o a un modello 3D che sta creando dei problemi, ve li tirerò fuori. Si può anche modificare per esempio il flusso generale, cioè il flusso generale con cui viene buttato fuori il filamento è l'unica cosa degli avanzati che vi conviene toccare. Questa parte qua non la voglio neanche vedere per ora, anche altro le lasciamo stare e le impostazioni di G-code iniziali e finali sono interessanti perché proprio oggi uno, non mi ricordo il nome, ma mi ha chiesto una cosa, mi ha chiesto come faccio a recuperare una stampa se io ho la mia auto home centrale, la mia stampa è al centro del piano, io per recuperare una stampa devo comunque andare in home per forza e va a sbattere lì contro l'oggetto. Come faccio? Come faccio? Qua all'inizio, per esempio, del G-code, io ho dei comandi che mandano in home la stampante. Ci sono due comandi che la mandano in home e sono questi G28 e l'altro è sempre G28 e nel primo io gli dico di andare a X e Y0 e in questo gli dico di andare a Z0. Per esempio lui voleva non far andare in home la stampante, quindi ha eliminato questa voce qua. Non so ancora se ha funzionato, ma in questo modo dovrebbe funzionare. Ovviamente devi mettere già la testina al livello Z che vuoi. Questo qua era lo start G-code, ci sono anche le impostazioni end G-code, per esempio posso fargli fare qualcosa quando finisci la stampa e poi sono finiti tutti i parametri. Li abbiamo visti uno dietro l'altro e la prossima volta li analizzeremo a fondo creando dei profili ad hoc per cosa? Per eventuali oggetti che scaricate. Vi ricordo che potete trovare e capire cose che vi serviranno per seguire meglio questi corsi, potete trovare tante playlist utili che ho fatto su Cura 3D. Cura 3D, la versione base che c'è, è una playlist che si chiama Il miglior slicer. Cura 3D 14.06 è la versione più semplice e più affidabile che ho trovato e vi prepara molto bene a questo slicer qua. Se quindi per la prima volta state imparando a stampare, se quindi avete realizzato poche stampe e avete messo poco le mani all'interno dei parametri di Cura 3D e dei G-code, partite dalle basi. Fate almeno 100, 200, 300 stampe con la vecchia versione di Cura e poi passate a questa. Abbiate la costanza di fare molte stampe, molti G-code e continuare a raggiungere sempre di più un risultato migliore. Se le possibilità di questo slicer vi affascineranno e mi darete anche dei feedback positivi, io oltre che quei 10, 15, 20 video che ho fatto continuerò a farne altri e soprattutto se mi darete dei feedback positivi anche voi
continuerò a stampare con quello anche in azienda, nel senso che voglio diventare professionista anche di quello. Abbiamo fatto 2 o 3 anni a stampare con 2 tipi di slicer e siamo diventati professionisti con quel programma lì, perché ci sono tante cose che si differenziano da uno slicer con l'altro. La questione degli slicer è una cosa che dovrebbe affascinarti perché c'è un programma che prende il modello 3D, lo inserisce e lo fa a fette. Slicing, lo fa a fette. Lo fa a fette e quindi vedi ogni fetta come è fatta. Quindi vedi come fa la stampante a stampare, vedi tutto il percorso che fa e